A Livella di Antonio De Curtis, Totò, declamata da Giovanni Casalino. Ogni anno il 2 novembre c'è l'usanza per i defunti andare al cimitero. Ognuno ha da fare questa creanza, ognuno ha da tenere il suo pensiero. Ogni anno puntualmente in questo giorno di questa vista e mesta ricorrenza anch'io ci vado e con i fiori adorno il loculo marmoreo e di Vicenza. Quest'anno mi è capitata un'avventura. Dopo di aver compiuto il tristo maggio, si ci pensa da paura, ma poco sette anime e coraggio. Ho fatto e chiesto, statemi a sentire, si avvicinava allora Radio Sur e io, Tomo Tomo, stava per uscire, buttando un occhio a qualche sepoltura. Qui dorme in pace il nobile marchese, signore di Rovigi e di Belluna, ardimentoso eroe di mille imprese, morto l'11 maggio del 31. O stemma la corona in coppa a tutte, sotto una croce fatta di lampadine, tre mazze rosa con una lista di lutto, cannelle, cannelotte e sei lumine. Proprio azzeccata la tomba questo signore, si stava nata tomba piccella, abbandonata senza manco un fiore, passegna sulla venta una crocella. In coppa a croce appena si leggeva, Esposito Gennaro nel turbino, guardandola che pena mi faceva, sto morto senza manco un lumino. Questa è la vita, la mamma pensava, chi ha avuto tanta e chi non aveva niente, sto povero maronna si aspettava che pure la comune era pazienza. Mentre fantasticava sto pensiero, si era fatto quasi mezzanotte, e il manetto chiuso per il giuliere, morte paura, non si cannalotte. Tutta non fatta, dove fai calondona? Dovevo avvicinarsi alla parte mia, pensai, sto fatto a me mi pare strano, sto ingrassitata, orma, o è fantasia? Madre da fantasia, Roma chiese, con tuba caramella e con pastrona. E la cappessa isse un brutto arnese, tutta fredda e con una scopa a mano. E chi le certamente in Don Gennaro, un morto pure, lo scopatore, in questo fatto non si vegliare, sono morti e sono di una pesto. Potevano essere a me quasi una palma, quando Marchese fermai e botta. Saluta e tomo tomo, calma calma, dicette a Don Gennaro. Giovanotto! Da voi vorrei sapervi le carogna, con quale ardire e come avete usato di farvi seppellire per mia vergogna, accanto a me che sono un basolato. La casta è casta e va sì rispettata, ma voi perdeste il senso e la misura. La vostra salma andava sì inumata, ma seppellita nella spazzatura. Ancora oltre sopportare non posso la vostra vicinanza puzzolente. Fa duomo quindi che cerchiate un fosso, tra i vostri pari, tra la vostra gente. Signor Marchese, non è colpa mia. Io non avessi fatto questo torto. Mia moglie è stata a farsi affossare e che poteva fare se era morto. Fosse vivo, non farei contento. Pigliassi la sorella mia che quattosse e proprio mobi in questo momento. Me ne facessero indanata fosse. E cosa aspetti, o turpo malcreato, che lì mi raggiunga l'eccedenza? Se io non fossi stato un titolato, avrei già dato piglia alla violenza. Fammi pare, vedi la sta violenza, avrei amato che mi sono scucciato da sentì, e si perde la pazienza, mi scordo che sono morto e sono ammazzato. Ma chi ti crede adesso, non dici, che ha vinto voca vita sin uguale, morto si tu e morto so pure io, ognuno con manata, è tale e quale. Lurido porco, come ti permetti, paragonarti a me che binatale illustri, nobilissimi e perfetti, da fare invidia a principi reali. Tu vuoi Natale, Pasqua e Epifania, tu vuoi mettere un capo in da cervella che stai malato ancora di fantasia? A morto, sai che è una livella. Un re, un magistrato, un grand'omma, tra senna sto cancello ha fatto punto, che ha perso tutto, a vita è pure un'omma. Tu non ti hai fatto ancora di sto punto. Perciò, stanno a sentire, non vuole stivo, supportami vicino, che non porto, si pagliacciate e fanno sulle rive, mi si miseria, a parte di mia morte. Ciao a Dio, e sparammi gamba, la dici nanna.